E quindi si chiama Carmelo, come si chiama? Prova a chiamarla, vedi se viene. Vedi se lei gioca come cucciolo, cioè se tu corri un po' se lei corre. No, tengo poveri che muzzemmi. Sei andato. C'è poveri che mi salta addosso. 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 La mia zampa. E poi la buttata, sì. Brava! Capazzona! Ciao! C'è poveri che mi salta addosso. Non mi posso avvicinare che vuoi le coccoline. Ok. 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 Di nuovo la zampa. Grazie. Sei troppo gentile. Sei troppo gentile. C'è il sole qua. Ok. Va bene. Siamo amiche. Siamo diventate amiche? Sì. Grazie. Mamma mia tutta sbavata. Tutta sbavata. Siamo amiche? Sì. Ecco lei che arriva. Ecco lei che arriva. Sì. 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 Grazie a tutti.